5, 100, sinistra 6, sinistra 6, 30, destra 5 più lunga, sinistra 5 meno condosso, sinistra 4 meno, sinistra 4 meno, sinistra 4 meno, 100 avvalamento, sinistra 5 meno lunga lunga, in destra 4 lunga sporca, in sinistra 5 più alla griglia, sinistra 5 più alla griglia 30 mola, sinistra 3 all'incrocio, sinistra 3 all'incrocio, 150, dosso, in destra 5 con avvalamento, occhio a Rai, destra 5 con avvalamento, occhio a Rai 30, sinistra 5 più, 150, destra 6, 100, destra 5, destra 5, 80, sinistra 5 meno lunga lunga, sinistra 5 meno lunga lunga 150, dosso, in sinistra 6 meno, sinistra 6 meno, 80, dosso, in sinistra 6, 30, sinistra 5 più, in destra 5 lunga lunga Aspetta a mollare, 50, dosso, occhio, in destra 2 alla chiesa Destra 2 alla chiesa, in sinistra 3 80, sinistra 5, sinistra 5 lunga lunga 150, dosso, in sinistra 5, sinistra 20 la quinta 80, molla, molla, scicca, stai a destra, scicca, stai a destra 200, molla, destra 3 chiusa, destra 3 chiusa 50, destra 5 meno, destra 5 meno 30, molla, sinistra 3 più chiusa, sinistra 3 più chiusa 150, vai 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 Destra 4 più più, destra 4 più più 50, sinistra 5, sinistra 5, in destra 5, tieni 50, molla, molla, sinistra 3, sinistra 3 20, sinistra 5, in destra 5 più lunga, destra 5 più lunga 30, sinistra 5 più, 30 alla griglia 80, sinistra 5 meno, meno, in destra 5 meno, destra 5 meno 80, destra 6, destra 6 50, destra 5 più, 100, molla, molla, sinistra 3 sporca Sinistra 3 sporca, in destra 4, destra 4 In sinistra 4 meno chiusa sporca, sinistra 4 meno chiusa sporca In destra 4 più, apri in 5, apri in 5 150, sinistra 5, sinistra 5, molla, molla, destra 3 più chiusa Destra 3 più chiusa 150, molla, molla, sinistra 3 più chiusa Sinistra 3 più chiusa Sinistra 3 più chiusa 50, fine Fine, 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 fine Fine Sì!